pistola. Sezione in scena qui all'Anfiteatro Campano, che è secondo solo al Colosseo. Per salvare le donne, me e il mondo intero. Io ho ucciso due donne e due animali, subito senza farli soffrire e nemmeno gridare. Ed ora stanno in paradiso. Carmela, Carmela. 3, 2, 5. A votare sta carta. Asso. Sette bello. Ma quando sette bello? Chi sei sette coppe? 3, 2, 5 e 1, 8. Scopa! Un culo! Ah, io voglio mazzare un cucchista! No, chi lo disse imbroglio? No, imbroglio. No, voglio mazzare un cucchista! Imbroglio! Basta. Imbroglio sempre! Ah, io già la faccio più a pazzia cucchista! Attenzione, attenzione, sul terzo binario la freccia rossa si sta scontrando con la freccia gialla! Attenzione, attenzione, che ha preso il treno per Milano Centrale e pregato di posarlo, grazie. Ehi, stai fermo lì. Se ti azzardi ancora a dire che sei re Ferdinando, te ne farò passare io la voglia. Mi meraviglio come mai l'Inghilterra non ci ponga attenzione. Ma che è? Non mettere paura, ma che è? Ci non posso mettere paura, chi è? Zitto, Blaine. Ma chi sono stessi? Carusa, malusa, mi sta capendo per tu. Se si veno scarafona, te rosa come luna. Carusa, malusa, mi sta capendo per tu. Se si veno scarafona, te rosa come luna. Carusa, mi sta capendo per tu. Sei sicuro di voler andare? Non hai paura? E perché loro e non me? O forse da domani anche me, senza più ritorno. Oh. Ma che sta? È un soffio sul volto, come un alito di vento, come una subdola carezza. La tua verità? La verità è che mi sono scocciato. Mi sono scocciato di essere... Nel mio cuore astronascente brilli solo tu. Ti amo. Rose. Bravo. Ma che bravo. Senza lacci. Pacchetto di sigarette in mano. Sia la sembianza che porta alla verità. E vuoi scoprire chi sono? Mentre con passo incerto, sguardo atterrito, ti aggiri nei corridoi del braccio cercandomi. Ma non vedi che sei debole e ridicolo? Non vedi che tremi, che vacilli e che ti faccio paura? Chi sono? Cercami e scoprilo. Sto vigo nirano farnescia maia. Io sono nata agli albori dei secoli e da sempre mi esercito nel gioco che più mi riesce. Eppure solo passa se ne fui. Trasformarmi nelle più disparate sembianze, attraversando i meandri più bui della mente umana. Ma tu stai qua, tu rosa prete stella, nascondendomi in un labirinto di luce ed ombre, prendendomi così gioco dell'animo umano. Carmela, Carmela.
chi sono. Potrei anche confessarti la mia vera essenza, il mio essere, la mia natura. Ma a me piace che voi cerchiate e ricerchiate, assumendo le vesti di illustri scienziati, professori o umili operatori. Cercate invano, perché io sono tutto e niente. Sono tutto e nel resto di niente. Sono tutto e tutto il resto. Fa freddo. Piedi in alto, testa in giù, braccia aperte e mani rivolte verso il cielo. Perché qui dentro per noi è solo un mondo capovolto. La malattia mentale reclusa è l'anticamera della morte che vive. Perché qui dentro per noi è solo un mondo capovolto. Libertà. Libertà. Puro papà. Ma esisti? Sei mai esistita per me che sono da sempre malato? Anche quando non ero qui. Fa freddo. Non so rispondere. Ma ti cerco, come un inerme spinto dal vento che soffia su di una foglia ingiallita dal dolore. La mia corsa affannata nello spazio verde di questo manicomio diventa illusione per volare nel tuo cielo. Guardo i tuoi occhi neri come la notte e nel silenzio vorrei baciarti. Tu pantera, io sole. Vento che va, vento che viene. E tu che insegui le nuvole mentre il vento li attraversa, disegnando i miei sogni. Sei una rosa in questo inferno. Sei cielo, terra e sorriso. Per questo io amo e quindi sono. Quella sera cadde con la testa nel piatto, senza poter gridare il suo dolore mortale, mentre molecole di morte avevano sporcato i nostri corpi e i nostri volti. All'inizio furono incubi notturni, poi voci ossessionanti, poi mani mostruose che mi angosciavano l'anima. Perché così la follia aveva deciso di prendersi gioco di me. Vorrei solo per un attimo incontrarlo, per vedere se ha la faccia di un angelo o di un diavolo.
capire se lei è solo l'ombra di un giovane uomo armato per assedare la sua sete di possedere le menti. La mia, mia odiata follia non l'avrai. Smitta capindo per tu se si venus carafone teroso come l'ore caruso melus mitta capindo per tu se si venus carafone teroso come l'ore caruso melus mitta capindo. Ma voglio andarmene anch'io. Mia madre si chiama Maria. Mia madre si chiama Maria come la Madonna e sta morendo. Io voglio fare un appello al Papa affinché ci aiuti a chiudere questi posti. E aiuti noi malati di mente, perché in questi posti ci fanno le pinture e ci lasciano da soli a morire. Io ci sarò sempre, fino a quando verrò sbattuta sui giornali. Mettere freni all'estro ed il bene prigioniero. Servire il male capitano. Stanca di tutto questo, da tutto questo vorrei andar lontano, se non fosse che morendo lascerei solo il mio amore. Signore, come il sole va girando per il mondo e non c'è luogo in cui non risplenda. Quando Elpidio mi disse c'è Nicola che mi vuole tradurre in verticale il suo testo, io rimasi un po' perplesso perché le emozioni narrate, le vicende narrate nel testo sono fortissime. Qualsiasi traduzione poetica è perdente rispetto alla
realtà, la cruda realtà. Abbiamo lavorato tantissimo con gli attori perché il dilemma era come possiamo tradurre una cosa che di per sé è straziante, non si può straziare oltre. E allora è chiaro che è stato quasi automatico il passaggio alla metafora, al simbolo, ai linguaggi figurativi e anche chiaramente con il contributo prezioso delle foto di Nicola Baldieri. E allora è venuta fuori questa sorta di rituale magico per cui questi tre personaggi persi si ritrovano. E poi Carmela, un giorno sentii, mi trovavo a casa e sentii in lontananza questa, dice, i pazzi ascoltano Carmela.